Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. E come mi abbandono a Te, sto la mia vita nelle Tue mani, ci decidiamo, augura per Te, Signore, scelgo Te adesso. Tu sei la mia, la verità e la vita Tebi povieravam svoj život Te ha fido la mia vita Dolazim I k tebi idem Vengo da te e da te vado E noi raccolti qui ti preghiamo Rafforza in tutti noi la fede E col cuore possiamo credere a te Fa che possiamo avere la fiducia in te Rafforza in tutti noi la fede Che a te Signore nulla è impossibile Rafforza in noi la fiducia in te Che non siamo angosciati per il futuro Ma che la nostra fiducia sia più forte della paura Gesù io credo Gesù confido in te Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Preghiera del Rosario, risveglia in noi l'amore verso la lettura della Sacra Scrittura, l'adorazione eucaristica, digiuno. Forza in noi l'amore per i membri della nostra famiglia, per gli altri. Signore, donami l'amore per la persona che non sopporto, per la persona pesante per me, per la persona che mi ha ferito. Fa che l'amore guarisca il mio cuore. Gesù, donami l'amore. Grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù. Grazie Gesù, grazie Gesù. Grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù. Alleluia, alleluia. Preghiamo, Signore, per la libertà interiore. Signore, noi siamo schiavi di tante cose. Non abbiamo bisogno di tutte queste cose, Signore, apri i nostri occhi, affinché possiamo vedere quello che è in più superfluo e aiutaci a lasciarlo, a lasciarlo agli altri. Signore, donaci la libertà interiore per poter spegnere la TV, Internet e prendere il tempo per Te. Trovando così il tempo per i membri della nostra famiglia. Preghiamo, Signore, per tutti coloro che sono schiavi di droga, alcol, pornografia. Libera i nostri cuori, Gesù. Signore, ti preghiamo per tutte le persone che sono schiave di odio, gelosia, invidia, mancanza di perdono. Libera i nostri cuori, Gesù. Ti preghiamo per tutte le persone che sono sotto l'influsso del maligno, o sotto il potere del maligno. Libera i nostri cuori, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti